Il mio bagaglio a bordo. Addio. E sorella, se i venti sono propizi e trasporto possibile, non dormire, ma dammi le tue notizie. Sorella, per amleto e i suoronzarti attorno, bada, è galanteria, estro del sangue. Violetta che spunta a primavera, precoce e momentanea, bella e labile, profumo e diversivo d'un minuto, non di più. Non più di questo. No, non crederlo, più di questo. Perché il corpo crescendo non cresce solo di muscoli e mole, ma cresce, questo tempio è dentro, cresce la funzione del senno e dello spirito. Forse adesso ti ama, e non ci sono sozzure o furbizie a insudiciare la sua intenzione onesta, ma sta attenta. Dato il suo rango, egli non ha volontà. È soggetto lui stesso alla sua nascita, e non può far da sé, come la gente senza valore. Dal suo fare scende la salute di tutto questo regno, e perciò la sua scelta è assoggettata alla voce e al consenso di quel corpo di cui è il capo. Dunque, se ti dice che ti ama, credilo, saggiamente, fino al punto in cui, dato l'ufficio il rango, può rendere fatto il detto, cioè non oltre l'assenso di ogni voce in Danimarca. Pesa ora il danno che ne avrà l'onore se ascolti credula le sue canzoni, O dai via il cuore, o apri il tuo tesoro di castità ai suoi ardori smodati. Attenta Ophelia, attenta sorellina, tieniti a retroguardia del suo affetto fuori del tiro e rischio del desiderio. La ragazza più schiva è troppo prodiga. Già, se svela la sua beltà alla luna. Persino la virtù non sfugge alla calunnia. Il verme erode i nati dell'aprile, prima ancora che sia chiusa la gemma. E nell'aprina, giovane dell'alba, l'assalto del contagio è più temibile. Cauta dunque paura e sicurezza. La tentazione, i giovani, la trovano in se stessi.